avete risvegliato in me un folle desiderio di conoscere la vita fin fondo. Errando per il park, vagabondando per Piccadilly, sentivo che nell'aria c'era un sottile veleno. Ero innamorato delle sensazioni. Ebbene, una sera decisi di andarmene in cerca d'avventure. Sentivo che questa Londra grigia, mostruosa, con le sue miriadi di individui, con i suoi sordidi peccatori, i suoi splendidi peccati, doveva salvare qualcosa anche per me. Verso l'alto passai davanti un buffo teatrino, con grandi lampade a gas e pomposi manifesti. All'ingresso stava un ebreo. Olco, signore, mi chiese quando mi vide. Entrai. Ancora oggi non so rendermi ragione di questo. Eppure, se non l'avessi fatto, avrei rinunciato al più grande romanzo della mia vita.